Morte? Dove è morte? Vai ragazzi! Noi si sente che abbiamo i guanci. Vai ragazzi! Vieni dalla promozione l'attore! Vieni dalla promozione, la tappa. Bisogna fare un tipo pazzesco. Pazzesco. Chiudiamo! Fuori! Coraggio. Vai! Bello, bello! Non fai... Ti vuoi rubare il cappello? Dai, tira! Aiuto! Aiuto! Oh, bello! Dai, dai, dai! Oh, oh, oh! Dai, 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 dai! Oh, bello! Vai, vai, che fattura! Arriva! Dai, dai! No! Era scura qua. Ah, sì? No! Sei lì? No, pacciato! Un bel rilugino maschio. No! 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 Vai, vai, vai! No! Bravo! Bravo! Bravo, Matti! Bravo, Fede! Bello gol! Bello, bravo! Buona! Esci, esci, esci! Torno, torno! Torno, torno! No! Un detto di uno! Lascia, lascia! Vai, vai, vai! Bravo! E' Leo, lo che è successo? Eccolo! Ma tu! Cazzo che se finiamo 4 a 0, non c'è niente da giro! Grazie! Cazzo! Bene, bene! Poi però era un braccio! Non ridere! Tieni! Vieni! Vieni! Bello gol! Un pochettino lo diametro! Tira! Bello qui! Oh! Oh! Vai! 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 Dai! Guarda di qua! Guarda di qua! Guarda di qua! Oh! Ha voluto tirare! Invece... Voglio dire tre in aria! Il gol! Cava, cava! Oh! Sa fa! Cava! Oh! Bello, bello! Dai, Talla! C'è? Oh, per poco! Oh, per poco. Caputana! Sali! Buono, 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 Giappone! Bravo, Andro. Sì, è il pallo del giocatore. Bravo, bravo. Bravi, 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 bravi. Vedi, però adesso, cazzo, che sei in dieci, adesso l'importante. È finito il primo. Non vuol dire che... Dai, tira! Te cazzo! Dai, vai! Dai! Non vuol dire che... Dai! Cosa ha combinato? Cosa ha combinato? Dai, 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 tira! Bene, salzate! Dai! Andro, Andro! Vai, Andro! Dai! Dai! Dai, Leone, dai, Leone! Ehi! Dai, Andro, Andro! Vai, Andro! Ataccalo, attaccalo, attaccalo, attaccalo! Atacalo! Andro! Tira! Arbitro! Arbitro! Ma sei pure lì, svegliati, sei lì il cazzo! No, che cazzo, che cazzo! Il giusto è abbastanza. Strati, strati, strati! Dai, dai! Però, bravo! Vai, gomma! Bravo, bravo! Grande gomma! Basti! No, che cazzo non ti sei buttato! Bravo, dai! Non fermarti, dale! Non guarda, non guarda questa cosa. Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai! Vincontanò! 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 Vuoli, vuoli, vuoli! Vuoli, vuoli! Vai, vai, vai! Fai, vuoli! Vai, vuoli! Ai buon arrivato! Vincontanò! Non vincontanò! Guarda, vai, dai! Guarda, vai! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.